«Fammi essere ancora figlio, solo una volta, una volta sola. Poi ti lascio andare, ma per una volta ancora, fammi sentire sicura. Proteggimi del mondo. Fammi dormire nel sedile dietro il tuo. Guida tu che io sono triste e stanca. Ho voglia che sia tu a guidarmi, papà. Metti la musica che ti piace, che sarà quella che una volta cresciuta piacerà a me. Fammi essere piccola. Pensa tu per me. Decidi tu per me. Mettimi la tua giacca, che a me sembra enorme, perché ho freddo. Prendimi in braccio e portami a letto, perché mi sono addormentata sul divano. Raccontami storie, e se sei stanco, non farlo. Ma non te ne andare. Ho voglia di rimanere figlia per sempre. Abbracciami forte, come dopo un gol. dormi ancora, come hai fatto per una settimana su una sedia, accanto al mio letto, in ospedale. Rassicurami, carezzami la testa. Lo so che per tutti arriva il momento in cui devi fare da madre a tuo padre. Ma io non voglio, non ora. Voglio vederti come un gigante, non come un uccellino. non andare papà. Ti prego, fammi essere ancora figlia. Fammi essere per sempre tua figlia. grazie a tutti.